Due morti sulle strade in poche ore. Caccia il camper che ha urtato senza fermarsi un ciclista 64enne morto poco dopo in ospedale. Nella notte altra vittima, un Centauro 52enne che ha perso il controllo della moto in rotatoria. E tragedia lungo la Marosticana Vicenza, ventenne di origini cinesi travolta e uccisa insieme al suo cane mentre attraversa la strada. Ad investirla l'auto condotta da un 28enne del posto. Alpinista bassanese ricoverato in gravi condizioni a Treviso dopo una caduta nel gruppo del Nuvolao, è volato in parete dopo una sosta sbattendo più volte sulla roccia. Secondo fine settimana d'agosto, picco dell'esodo estivo contrassegnato dal gran caldo, traffico sostenuto in A4, code all'uscita della 27, traffico bloccato sulla Gordina. Violenza sessuale di gruppo all'ex aeroporto Allegri, la squadra mobile di Padova ha arrestato due tunisini accusati di essere complici dei primi due giovani finiti in manette. Veneto alla Lega, lista Zaia valore aggiunto, così Salvini in videocollegamento al direttivo del partito. Arrivate 158 richieste di candidatura per le regionali, a Venezia intanto presentata la Federazione delle Liste Civiche. Novax nell'organismo di consulenza del Ministero della Salute, dopo che la dottoressa Russo ha rifiutato la nomina arriva il sostegno da parte degli ordini dei medici del Veneto. Focolai di scarabeo giapponese a Treviso e Verona, dalla regione misure straordinarie per le aziende. Ultimo giorno di attività del campo scuola alpino del Bassanese, ragazzi in Valle Santa Felicita per provare l'ebbrezza delle arrampicate in parete. Ben ritrovati con l'edizione del Veneto dei nostri telegiornali. La cronaca in primo piano con la doppia tragedia che si è verificata sulle strade di Mestre nelle ultime ore. Un ciclista di Favaro ha perso la vita travolto da un camion pirata a Marghera. Un motociclista è uscito di strada in via Vespucci. E caccia al conducente del camper che ha travolto Paolo Pistolato, un 64enne di Favaro che ha poi perso la vita poco dopo il ricovero all'ospedale dell'Angelo di Mestre. Pistolato stava percorrendo Rampa Rizzardi in sella a una bicicletta quando è avvenuto il contatto rivelatosi fatale con un camper che ha poi proseguito la corsa senza fermarsi. A lanciare l'allarme per primi sono stati altri automobilisti. Ricoverato in terapia intensiva, Pistolato è espirato circa 4 ore dopo l'arrivo in ospedale. La polizia locale sta passando al setaccio le immagini delle telecamere presenti nell'area per identificare mezzo e autista che, oltre che di omicidio stradale colposo, dovrà rispondere di omissione di soccorso e fuga. Nell'impatto il camper avrebbe anche perso uno specchietto retrovisore. Erano circa le 12:15 di venerdì. Circa 12 ore dopo, un altro incidente è stato fatale ad Amos Rossato, un 52enne residente a Carpenedo. Era in sella ad una moto che è uscita di strada alla rotonda tra via Vespucci e via Tina Anselmi. Anche in questo caso sono al vaglio le immagini di sorveglianza della zona, ma dai primi rilievi dovrebbe trattarsi di una fuoriuscita autonoma. Intanto è stata fissata la data dei funerali di Andrea Molin, l'ex calciatore morto a 63 anni in moto sulla Noalesi a Santa Maria di Sala dopo lo scontro con un'auto. Saranno celebrati nella chiesa di Sant'Eonisto e Agostino a Marano di Mira. Durante un sopralluogo sul posto dell'incidente è stato ritrovato un gratta e vinci che apparteneva ad Andrea, un biglietto vincente. La famiglia ha ricevuto i 200 euro di premio dal presidente della sezione Carabinieri in congedo, accompagnato dal sindaco Arpi e il consigliere Benfatto. E tragedia lungo la strada Marosticana, un incidente nella tarda mattinata ha visto la morte di una ragazza giovanissima che portava fuori il suo cane a travolgerla un'auto il cui conducente si è fermato a prestare soccorsi, ma inutilmente. Erano passate le 23 da qualche minuto quando una ragazza di 20 anni di origini cinesi è stata falciata da un'auto all'improvviso mentre percorreva strada Marosticana a Polegge nei pressi dell'incrocio per Cresole. Abitava ad un centinaio di metri da dove è caduta esanime e regolarmente portava fuori il suo cane tutte le sere prima di coricarsi, come aveva fatto ieri quando una Mini condotta da un 28enne di Vicenza ha travolto entrambi. Oltre alla padrona è morto anche il suo cagnolino a seguito della violenza dell'impatto. Il trambusto ha attirato l'attenzione dei vicini che hanno chiamato i soccorsi, ma per la ragazza morta praticamente sul colpo non c'è stato nulla da fare per i sanitari.
Sulla dinamica dell'incidente sono ancora in corso accertamenti a seguito dei rilievi effettuati dagli agenti della polizia locale, ma risultano inquietanti alcune sinistre coincidenze. Esattamente in questo incrocio ha perso la vita il 7 marzo scorso un ciclista 32enne che abitava qui, a pochi metri dal luogo dell'impatto. Il sinistro era accaduto al mattino verso le 6, quando l'uomo si accingeva a recarsi al lavoro. Quell'incidente era avvenuto a distanza di un mese da un altro mortale avvenuto a circa 1 chilometro prima, dove a perdere la vita era stato un ciclista trentenne. Sempre su strada Marosticana è morto nel frattempo un 75enne investito assieme alla moglie mentre attraversava la strada. Una drammatica serie di eventi che hanno allarmato i cittadini, che a maggio hanno chiesto al comune, attraverso il consiglio di quartiere, di porre immediatamente rimedio ad un'arteria che si conferma sempre più pericolosa. Compaiono sempre più biciclette bianche al lato della carreggiata a monito dei sinistri accaduti. Una petizione promossa dall'associazione Velocittà aveva raccolto 1600 firme online per chiedere maggiore sicurezza per ciclisti e pedoni. In questo incrocio in particolare, numerosi testimoni raccontano di veicoli che allo scattare della luce arancione del semaforo, anziché fermarsi, accelerano a tutta velocità. Un alpinista bassanese ricoverato in gravi condizioni all'ospedale di Treviso, dove è stato trasportato dopo una caduta sul gruppo del Nuvolao. Il 49enne di Bassano era volato in parete dopo una sosta sbattendo più volte sulla roccia. È stato soccorso e trasportato all'ospedale di Treviso con l'elicottero. Il secondo fine settimana di agosto ha segnato un picco dell'esodo estivo contrassegnato dal gran caldo anche in montagna, code chilometriche all'uscita della A27 sulla statale a Gordina. Non c'è niente da fare se non armarsi di santa pazienza e sperare di avere con sé acqua e viveri per spuntini veloci per sopravvivere al grande traffico del picco dell'esodo estivo. È stato così su tutte le principali direttrici della provincia di Belluno, in testa alla A27, dove le code chilometriche sono iniziate di buon'ora, ben prima del casello, e sono proseguite fino a metà pomeriggio all'altezza dell'uscita a Pian di Vedoia. Poi la processione lentissima lungo l'imbuto che immette sulla 51 di Alemagna, la croce che devono portare i vacanzieri, consapevoli o meno, per raggiungere le località turistiche della montagna bellunese. Nulla di nuovo, ben inteso, per gli autoctoni, ormai rassegnati a circolare sulla strada della Passione. Fortunatamente dalle scorse ore la statale è stata aperta totalmente a Dogana Vecchia di San Vito di Cadore, cioè anche di notte, e questo agevola gli spostamenti di chi intende fare le partenze intelligenti. In autostrada non mancano i furbetti, automobilisti che superano a destra, si infilano nell'area di sosta e sbucano all'improvviso un centinaio di metri dopo, illusi di fronte al tappo che costringe a mettersi in fila indiana per entrare sulla Lemagna. L'ANAS, in vista del grande aumento dei flussi, ha potenziato l'impegno del personale, potenziato il servizio di pronto intervento e il monitoraggio H24 attraverso il presidio costante del territorio. Sulla Gordina le code hanno raggiunto i 10 chilometri dalla centrale Enel alle miniere di Valle Imperina e poi il serpentone di auto si è formato dopo Agordo verso Cencenighe, all'altezza del bivio che conduce a sinistra verso Canale d'Agordo e Falcade, a destra verso Alleghe e Roccapietore. In vigore il divieto di transito dei veicoli pesanti che nel weekend non possono circolare fino alle 22. Altri 2 arresti della squadra mobile di Padova per la violenza sessuale di gruppo avvenuta circa un mese fa in un'area abbandonata dell'aeroporto Allegri. La violenza risale a un mese fa esatto. Una ragazza era stata costretta a rapporti sessuali nell'area dismessa dell'aeroporto Allegri di Padova e le indagini della polizia avevano portato all'arresto nei giorni successivi di 3 tunisini, un irregolare e 2 richiedenti asilo per minacce, rapina e violenza sessuale di gruppo. Ora gli agenti della squadra mobile hanno chiuso il cerchio arrestando altri 2 presunti complici. Si tratta di altri 2 tunisini di 19 e 20 anni fermati dai poliziotti vicino alla questura e in corso Garibaldi. Le accuse sono anche di violenza privata e di rapina aggravata in concorso. I 3 già arrestati nei giorni scorsi, invece, sono volti ben noti alle forze dell'ordine, tutti tra i 19 e 20 anni e già con parecchi episodi criminali alle spalle. Uno in particolare, trasferito al centro per i rimpatri di Gradisca di Sonzo,
era stato protagonista con altri di una rivolta con danni alla struttura e poi era riuscito anche a fuggire nel marzo scorso. Prima di quest'ultimo episodio di violenza, i 5 ora sono tutti in carcere. Altri 3 fermi a Rovigo per l'omicidio di Amine Gara avvenuto una ventina di giorni fa in pieno centro. Ci sono altre 2 persone fermate per la vicenda del giovane tunisino Amine Gara, ucciso il 19 luglio in centro a Rovigo, vittima di un'aggressione con una bottiglia rotta. Il procuratore della Repubblica di Rovigo, Manuela Fasolato, aveva disposto 5 fermi il 23 luglio scorso e ora arrivano altri 2 provvedimenti con la custodia in carcere, visto il pericolo di fuga. I fermati sono entrambi pakistani di 21 e 28 anni. Per il secondo l'accusa è di omicidio aggravato dalla premeditazione, di tentato omicidio e di rissa. Il giovane è stato rintracciato a Rovigo, così come l'altro pakistano fermato. Entrambi sono stati accompagnati in carcere e la procura di Rovigo ha chiesto al giudice per le indagini preliminari la convalida del fermo per entrambi, per il pericolo di fuga e il pericolo di reiterazione del reato dello stesso genere di quelli per cui le indagini sono in corso. Daspo fuori contesto, 8 minorenni di Padova e provincia colpiti dal provvedimento del questore. Sentiamo. Il questore di Padova, Marco Dorisio, ha emesso 8 daspo nei confronti di altrettanti minorenni della provincia di Padova in vista della nuova stagione sportiva. A loro, di età compresa tra i 15 e i 17 anni, sarà proibito per 3 anni l'ingresso a tutte le manifestazioni sportive di ogni tipo in Italia e all'estero. Si tratta di daspo denominati fuori contesto, creati per tutelare quei luoghi in cui si svolgono manifestazioni sportive, vietando l'accesso a persone le cui condotte siano caratterizzate da una particolare antisocialità e un rischio per la sicurezza pubblica. Per questi 8 minorenni la questura ha analizzato i loro precedenti penali relativi a reati gravi commessi con l'uso della violenza e che vanno dalle tentate rapine aggravate alle tentate estorsioni, comportamenti che pur non essendo direttamente collegati ad eventi sportivi sono stati giudicati come indicatori di una pericolosità sociale concreta e grave. L'obiettivo principale di questi daspo fuori contesto è impedire ai violenti di accedere agli stadi e ai palazzetti, ma anche mandare un chiaro messaggio di tolleranza zero verso qualsiasi forma di violenza, proteggendo i tifosi sani. Nel corso dei primi 7 mesi del 2025 il questore ha adottato già altri 12 provvedimenti simili, dai 2 ai 5 anni, nei confronti di 7 minorenni e di 5 maggiorenni residenti in città e in provincia. La politica ora, questa mattina a Noventa Padovana, il direttivo regionale della Lega. C'è stato l'intervento di Matteo Salvini, di Luca Zaia, tutti presenti, c'è entusiasmo, siamo pronti per la corsa. Anche se mancano ancora il candidato presidente e la data delle elezioni, i leghisti del Veneto scaldano i motori in vista del voto autunnale e sono in parecchi ad aspirare ad un posto nelle liste del partito. 158 le richieste di candidatura presentate al direttivo regionale del partito riunito a Noventa Padovana. Ci sono gli uscenti, ci sono giovani, ci sono alti profili, quindi c'è da poter scegliere in maniera veramente esaustiva, cioè per coprire qualsiasi esigenza. Quindi anche questo è un segnale di ottimismo che ci fa ben sperare. Naturalmente sarà compito del direttivo comporre le liste, poi là il lavoro diventerà più duro perché bisognerà fare delle scelte. Ad arringare i suoi il segretario federale Salvini, che in videocollegamento ha ribadito la volontà di esprimere il candidato presidente in quella partita tra le forze di centrodestra che sta da mesi alimentando tensioni con Fratelli d'Italia, che da primo partito pretende la guida del Veneto, o, come si è vociferato negli ultimi giorni, se non il governatore, tutti gli assessorati di peso, pretendendo poi, nel risico delle pedine sulle regioni del nord, la guida della Lombardia. A mio avviso comunque sia il tentativo è sempre di candidare l'elemento migliore per poter vincere, quindi non credo ci sia una consecuzio, nel senso il Veneto resta alla Lega e quindi la Lombardia andrà a Fratelli d'Italia. Certo, Fratelli d'Italia si siederà al tavolo della trattativa anche in Lombardia per avere
come è giusto che sia, pretendere magari un suo candidato, e credo che il lavoro di tessitura porterà un candidato condiviso. E al direttivo si è fatto il punto sulla campagna elettorale, sulle proposte ricevute in questi mesi da cittadini e categorie, e si è parlato anche della questione lista Zaia, variabile che secondo i sondaggisti è in grado di spostare e non di poco gli equilibri. Una lista che lo stesso Salvini, parlando della forza dirompente della Lega in Veneto, ha definito un valore aggiunto da proporre agli alleati. Questo sarà oggetto di trattativa, ancora non sapremo il candidato e le liste come saranno, come si svolgeranno, sarà ancora la trattativa a livello nazionale, darà i confini di tutta la corsa. Noi nel frattempo ci prepariamo per le varie eventualità. A Venezia oggi è stata presentata la Federazione delle Liste Civiche a sostegno del candidato governatore del centro-sinistra Giovanni Manillo. All'inizio di un progetto a lungo termine che vuole coinvolgere, essere una casa, una rete comune di tutte le civiche progressiste della rete appunto regionale qui del Veneto. Diversamente dai partiti noi non abbiamo segreterie romane a dirci come dobbiamo votare. Il voto in Consiglio regionale non sarà mai merce di scambio in cambio di qualcos'altro, cosa che purtroppo avviene a livello di partiti politici. Siamo persone libere, amministratori locali, ed è una realtà importante nel Veneto che è fatta di volontariato, di persone che per passione, per amore della loro città si dedicano alla politica in senso buono. Mossi da passione politica, spirito di volontariato, amore per il proprio territorio, si definiscono cittadini liberi senza vincolo di partito, e la stoccata è per il centrodestra veneto, che attende ancora che a Roma Meloni, Salvini e Tajani decidano le loro sorti. Ma sono anche cittadini che nei propri comuni hanno maturato un'esperienza amministrativa che ora intendono portare in Consiglio regionale. È la Rete Civica del Veneto, un laboratorio aperto per fare ciò che anche a livello nazionale finora non aveva mai fatto nessuno. Organizzare per provincia le reti delle civiche che potranno dare un contributo e soprattutto allinearsi a quelli che sono non solo gli amministratori del territorio che hanno già raccolto la fiducia dei propri cittadini, ma anche lavorare con le scuole e le officine sociopolitiche che hanno lavorato nelle varie province in questi anni e poter raccogliere quello che è la volontà e l'espressione dei giovani che sono la nostra speranza, il nostro futuro. In vista delle prossime elezioni regionali si è partiti da Venezia, poi sarà la volta di presentazioni analoghe a Belluno e Rovigo, quindi degli altri capoluoghi di provincia. Il progetto, come detto, è ancora in una fase costituente, ma di civiche che nelle città del Veneto hanno raccolto consensi elettorali ce ne sono parecchie. Per la provincia di Venezia il coordinamento è affidato a Luca Morosin, presidente della lista civica Sandona di Piave Città Insieme. Le persone ci hanno dato fiducia nel corso degli anni, continuano a darci fiducia rispetto agli impegni che ci prendiamo e al rispetto di questi impegni che traduciamo poi nell'essere nelle città, nei comuni dove appunto siamo presenti e anche negli atti amministrativi che andiamo poi a presentare. Ecco, quindi vuole essere un biglietto da visita, si può dire così, anche per chi sfiduciato oggi vorrebbe stare a casa a novembre, il giorno del voto. Se Rossella Cendrona ha vinto da civica le elezioni a sindaco di Silea, a Venezia Marco Gasparinetti è tra i fondatori di una civica di opposizione alla Giunta Brugnaro che ha superato il 5%. A me come consigliere comunale si rivolgono tantissime persone per lamentare disservizi della sanità veneta. Come consigliere comunale devo rispondere, non posso farci niente, ma un domani che saremo in Consiglio regionale avremo voce in capitolo. I fondi europei, tutti i fondi europei transitano dalla Regione Veneto, è la Regione che decide come assegnarli. Avendo lavorato 30 anni a Bruxelles, credo di poter dare un contributo per fare in modo che i soldi europei vengano spesi bene, a beneficio delle persone e non a beneficio di pochi privilegiati. Le imprese venete aspettano quasi 1 miliardo di euro dai ritardi dei pagamenti nella pubblica amministrazione. L'analisi della CGA di Mestre. Nel 2024 le imprese venete hanno lasciato sul tavolo fino a 1 miliardo di euro per lavori e forniture già consegnati alla pubblica amministrazione. Colpevole non solo la burocrazia lenta, ma veri e propri ritardi nei pagamenti, concentrati soprattutto tra gli enti pubblici del Sud Italia. A lanciare l'allarme la CGA di Mestre, che parla di malcostume ancora diffuso e di pratiche scorrette che penalizzano soprattutto le piccole aziende. Per cancellare i debiti commerciali e ridurre i tempi di pagamento dell'amministrazione statale bisogna prevedere per legge
la compensazione secca, diretta e universale tra i crediti certi, liquidi ed esigibili maturati da un'impresa nei confronti dello Stato e delle sue articolazioni periferiche e i debiti fiscali e contributivi che la stessa deve onorare all'erario. Così, fa sapere la CGIA di Mestre, si andrebbe a risolvere un problema che continua a minare la tenuta finanziaria di molte piccole e medie imprese del Veneto che lavorano per i committenti pubblici, in particolare del Mezzogiorno. A livello nazionale, nel 2024 la pubblica amministrazione ha ricevuto fatture per circa 200 miliardi di euro, ma ne ha saldate solo 189 miliardi. Mancano dunque più di 8 miliardi e sono tra gli 800 milioni e 1 miliardo i soldi destinati alle casse delle imprese venete non ancora arrivati. La Regione si conferma tra le più puntuali con i pagamenti pubblici, con amministrazioni che saldano le fatture anche prima dei 30 giorni previsti, ma la CGIA sostiene fermamente che ciò non basta, perché quando la pubblica amministrazione non paga, a rimetterci non è solo l'imprenditore, ma tutto il tessuto economico locale che di quelle imprese vive. Nomine del Ministero della Salute che fanno discutere dopo il rifiuto della dottoressa Francesca Russo. Arriva il pieno sostegno alla sua decisione da parte dell'Ordine dei Medici del Veneto. Sentiamo. Arriva il sostegno di tutti i medici del Veneto per la posizione della dottoressa Francesca Russo, che ha rifiutato la nomina a far parte del NITAG, una sigla inglese che indica il gruppo tecnico sulle vaccinazioni, un organo indipendente a supporto del Ministero della Salute. Tutti gli ordini dei medici del Veneto plaudono alla decisione della Russo, che ha scritto al Ministero rifiutando la nomina, perché nel gruppo sono presenti 2 componenti, scrive la dirigente della Regione Veneto, che in passato hanno più volte espresso pubblicamente posizioni non coerenti con le evidenze scientifiche in materia di vaccinazioni, arrivando in alcuni casi a sostenere e diffondere messaggi contrari alle strategie vaccinali nazionali, posizioni Novax in sostanza, che per la Russo non vanno nella direzione della tutela della salute pubblica. Francesca Russo infatti è sempre stata in prima linea durante il periodo Covid, costruendo, lontano dai riflettori e con il suo staff, le linee guida regionali per contenere la pandemia. Gli ordini del Veneto ora, con una dichiarazione congiunta, chiedono al Ministero della Salute la revisione della composizione del NITAG nel rispetto dei principi della scienza e nell'interesse supremo della salute dei cittadini. Il Servizio Fitosanitario Regionale del Veneto ha confermato 3 focolai di scarabeo giapponese nei territori di Treviso e Verona ed un focolaio di tarlo asiatico del fusto in provincia di Vicenza. Si tratta di insetti che sono un vero e proprio flagello per le viti, gli orti frutteti e i giardini, andando a defogliare completamente gli alberi e quindi molto pericolosi. Ultimo giorno di attività nel campo scuola alpino della Valle Santa Felicita, dove i giovani hanno potuto provare l'ebbrezza delle arrampicate in parete. Un'esperienza unica per i ragazzi e le ragazze del campo scuola alpino che sono stati impegnati, dopo l'esperienza itinerante durata una settimana sulle nostre montagne, percorrendo quasi 160 chilometri con gli scarponi ai piedi e mettendo alla prova la loro resistenza, in arrampicate alla palestra di roccia di Valle Santa Felicita e lezioni delle guide cinofile. Le 2 compagnie si sono alternate sperimentando le varie attività in quest'ultima giornata di campo e di sicuro tanto l'entusiasmo. I 52 allievi che hanno affrontato queste 2 settimane si hanno ripagato con il loro impegno, con le loro debolezze, con i loro piccoli malanni, però con tanta volontà, tanta determinazione e bisogna anche dirlo con anche serietà. Sono stati bravi ragazzi, una bella avventura, veramente bella. Vice direttore acquisto, qui proprio in questa giornata si stanno cimentando nell'arrampicata, ma si stanno cimentando anche in tutta un'altra serie di attività legate alla montagna e c'è uno spiegamento anche di forza importante. Esattamente, questa giornata, vista l'importanza e la tipicità della disciplina, abbiamo ottenuto la collaborazione di un certo numero di collaboratori del CAI e delle forze armate, in fattispecie 4 alpinisti del plotone alpieri del 7° reggimento alpini, per cui
abbiamo quasi un rapporto di un istruttore con un allievo per agire proprio nel massimo della sicurezza. I risultati si vedono, non c'è stato uno che abbia detto ho paura, non voglio, non mi sento. Tutti incoraggiati dai compagni, dagli istruttori, della sicurezza, hanno voluto fare le prove, per cui stanno portando a termine con successo queste vie e nel giro di poche ore da zero sono diventati degli alpinisti. Una cosa è stata sottolineata in diverse occasioni: loro hanno imparato a essere un gruppo, hanno imparato a vivere come un gruppo, a provare anche le esperienze come un gruppo, individualismi zero. Ma del resto lo dice il motto del campo scuola: mettere il noi davanti all'io, prima del proprio egoismo, fare squadra e imparare a fare squadra, che poi alla fine non è una cosa proprio così scontata e semplice. Ognuno deve saper rinunciare a qualcosa di sé, del proprio carattere, e smussare gli angoli e mettersi a disposizione anche degli altri. Ed è tutto per l'edizione del Veneto dei nostri notiziari. Grazie per essere stati con noi. Subito dopo la sigla, come sempre, le previsioni del tempo con il nostro meteo. Arrivederci.